musica eh vabbè noo viene il sacco eh non posso farlo chi è qua che viene il sacco? vengo il sacco vieni Prince ti faccio scoprire in il mondo il mondo lo capergare non è morto il mondo ho visto sangue il aiuto a ciò di zobi contro ahahah no volevo sbagliare il colpo isa ah non è colpa mia no come faccio? magia sono sacca io com'è che si faccia la capriola che non mi ricordo maledetti muri invisibili sono male si se indica la donna la capriola era comodo non avevi falling damage fruiz fa parla almeno non ci sente parla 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 la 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 dov'è? fruiz abbiamo appena inventato toglie il ballerino noo che culo di merda era una telecamera usa quello come scudo e procedi avanti la rainbow six esatto nope ok poi adesso vado a prendere uno scudo non mi puoi fare niente noo figa noo figa barrico barrico noo grazie di ogni pruiz signori funziona battaglia navale giochiamo noo sono barricato come su rainbow six brincia brincia tonia brincia ehi non colpirmi la gamba sarò allergico alle venga da gamba ah ho capito dove è preo eh però anche tu brincia camperare in questo modo non me lo aspettavo da te oh mamma oh mamma sono divertito vedo uno che arrivo gambero dove sei? vado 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 no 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 andiamo a controllare se mi te di sotto di sotto di sotto oppure no io vado a controllare fuori te devi controllare di sotto perchè non riesco a passare ok l'ho sentito bene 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 è nel tingosaka è qua sotto è qua sotto vado diamine bro ma davvero? io devo capire dove diamine spawnate voi io devo capire dove dia mine spawnate voi io sono sicuro che adesso voi camperate qua dentro eh eh forse sei qua dentro? no no lo sai però potresti essere qua fuori qua fuori qua Che palle Che infarto magari Non si può spegnere la luce Spegniamo tutte le luci Se vedi le luci spegnersi sai dove sono i nemici Però ci abbiamo anche la torcia Chi è questo? Oddio Oh mio dio Ok la mira La mira, la mira, la mira Cos Io t'ho sparato in fronte Ma tu hai laggato di fianco Tu la ciccia, un segnale di error E' nel nulla eterno Film horror Che spegni la forza Io metto il bellissimo timer Giulietta Sparisci Come figa si entra Buttali le casse addosso Non entrerai qua dentro Mi prenderò questo posto Un po' Sì No Ma dai Aspetta No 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 Io mi parriquo nella mia casetta Sì se schiacchè qua Perché io quando mi fido di nessuno Chi sale è mo Ok io mi fido di bravo Cosa ci stai facendo lì Una sedia Non basterà per corrompermi Un candelabro Io sono in un armadietto Non mi basterà per corrompermi Scusatemi Posso far notare che io sono in un Napoli Io sono Signori il poeta numero uno Premio Nobel Io sono in un armadietto inutile Perché non mi Non mi Non mi haida Tipo C'è lì C'è la vetrinetta davanti Non mi C'è lì C'è la vetrinetta Perché non C'è Però sono C'è Non mi haida C'è lì C'è la vetrinetta Vabbè C'è